La donzelletta vien dalla campagna in sul calar del sole col suo fascio dell'erba, e reca in mano un mazzolin di rose e di viole, onde, siccome suole, ornare ella si appresta di mani al di di festa il petto e il crine. Siede con le vicine sulla scala a filar la vecchierella, incontro là dove si perde il giorno, e novellando vien del suo buon tempo, quando ai di della festa ella si ornava, ed ancor sana e snella sole ad anzar la sera, intra di quei che ebbe compagni dell'età più bella. Già tutta l'aria in bruna, torna azzurro il sereno, e torna l'ombre giù dai colli e dai tetti, al biancheggiar della recente luna. Orla squilla da segno della festa che viene, e da quel suon di resti che il cuor si riconforta. I fanciulli gridando sulla piazzuola in frotta e qua e là saltando, fanno un lieto rumore, e intanto riede alla sua parca mensa fischiando il zappatore, e secco pensa al dì del suo riposo. Poi, quando intorno è spenta ogni altra face, e tutto l'altro tace, odì il martel picchiare, odì la sega dell'egnaiol che vea nella chiusa bottega la lucerna, e s'affretta e s'adopra di fornir l'opra, anzi il chiarir dell'alba. Questo di sette il più gradito giorno, pien di speme e di gioia, di man, tristezza e noia, recherà un l'ore, e dal travaglio usato ciascuno in suo pensiero farà ritorno. Garzoncello scherzoso, cotesta età, fiorita, è come un giorno d'allegrezza pieno, giorno chiaro, sereno, che precorre alla festa di tua vita. Godi, fanciullo mio, stato soave, stagion lieta, e cotesta, altro dirti non vò, ma la tua festa, canco tardi a venir, non ti sia grave.